visto le narici di elefanti, ho visto le narici di gatti, ho visto le narici di cani, di conigli. Ho visto narici di orsi e cinghiali, ho visto le narici di semplici uomini, ho visto le narici di canguri, ho visto le narici di uomini lego, ma la cosa più bella ho visto le narici, ho visto le narici di un orangotango, piene di moccio, di caccole varie. Ho visto le narici di un orangotango, piene di pensieri e di caffè latte. Ho visto le narici di un orangotango, piene di biscotti polverizzati. Ho visto le narici di un orangotango, erano piene di moccio, nessuno se le soffiava mai, nessuno si scoccolava mai, ma alcuni se le soffiavano e usciva una cascata di moccio e le caccole sembravano uomini naufraganti dal moccio cascato dalla grotta profonda, piene di pipistrelli di moccio inalante di aria, e tutti ci morivano sempre perché puzzava. Il moccio era puzzolente e pieno. Ho visto le narici di tanti oranghi, facevano pena, soprattutto le vuote. Ho visto le narici di un orangotango, erano pieni di rosse, erano tutte rosse. Ho visto le narici di un orangotango all'interno, con il microscopio, e dentro il moccio c'erano altre narici di moccio, che c'era altro moccio e caccole, che ancora al microscopio guardavo nell'interno del moccio c'erano altre narici dove c'era altro moccio e caccole. Ho visto le narici di un orangotango, piene di moccio, di caccole varie. Ho visto le narici di un orangotango, erano grotte infinite, non finivano quasi mai, ma finivano all'intestino, e c'era il culo dove usciva la cacca, e c'era puzza. Ho visto l'ano di un orangotango, faceva pur pena, faceva anche schifo, era pieno di cacca, ma le narici facevano più schifo ancora.